Senatore Candiani, una campagna vaccinale che oramai sembra partita a pieno ritmo. Qual è la situazione a livello nazionale anche sulla base del cronoprogramma stilato dal commissario Figliuolo? Innanzitutto stiamo riuscendo a raggiungere i livelli che aveva fissato il commissario Figliuolo, perché oggi vacciniamo circa 500.000 persone al giorno in Italia. C'è poi anche una soddisfazione nel vedere la Lombardia ritornare ad essere punto di riferimento. Oggi in Lombardia vengono vaccinate circa 100.000 persone al giorno, quindi un quinto di tutti i vaccini italiani, e solo per la Lombardia vale il doppio rispetto alla capacità vaccinale di una regione come il Lazio, ad esempio. Occorre però adesso essere molto determinati, perché ci sono anche esempi nel resto d'Europa che ci dicono che si può fare molto di più. La Germania vaccina circa 1 milione di persone al giorno. Il commissario Figliuolo ha dato una soluzione molto pragmatica che la Lombardia ha raccolto con Bertolaso, costruendo dei grandi hub vaccinali che stanno dando i risultati. Chi sta utilizzando il sistema vaccinale avrà visto dei rallentamenti nei giorni scorsi, non legati all'efficienza o all'inefficienza della macchina di vaccinazione, ma alla presenza e alla disponibilità dei vaccini. Ora arrivano i vaccini, ne abbiamo a sufficienza, questo ci dà ovviamente buone prospettive per coprire essenzialmente entro la fine dell'estate la maggioranza degli italiani e quindi arrivare all'immunità di gregge. Ecco, senatore, abbiamo capito che dopo questo giro doppio, per chi ha la doppia dose di vaccini, non si è usciti dal Covid, ma probabilmente ci si dovrà rivaccinare anche l'anno prossimo. Guardando proprio alla fase successiva delle vaccinazioni, questo sistema dei grandi hub può funzionare? No, l'ho detto e lo ripeto fin dall'inizio, questo è un sistema che ha senso e ha modo di esistere nel momento in cui c'è l'emergenza. L'emergenza Covid ormai la conosciamo e ci siamo abituati in questo anno, anzi parlare oggi di emergenza è quasi complicato da giustificare. Mentre per quanto riguarda la prima fase vaccinale, indubbiamente c'è stato un sistema da costruire, quindi il grande hub vaccinale sta dando risposte. Occorre adesso, a mio avviso, che si pensi, guardando al futuro, a strutturare come è per il vaccino antinfluenzale piuttosto che con altre campagne che vengono fatte periodicamente, partendo al contrario quindi dalla capillarità sul territorio, mantenendo la riserva nei più grossi hub vaccinali, ma mettendo il più vicino possibile il vaccino e la gente. Perché abbiamo visto e abbiamo capito che tra varianti e altre circostanze dovremo tutelarci o essere in grado di tutelare velocemente con la protezione la nostra cittadinanza anche per i prossimi tempi. E questo ci consentirà ovviamente di essere il più possibile nella normalità. Convivere con il Covid non deve essere un tabù, bisogna farlo tenendo le debite precauzioni, vaccinandosi e proteggendosi, ma certamente nella maniera la più semplice e facile possibile per il raggiungimento del risultato. Quindi a livello sanitario possiamo dire che saremo fuori dall'emergenza Covid quando la vaccinazione contro il virus sarà uguale a quella dell'influenza sostanzialmente. Ma questa sarà la tendenza del futuro, cioè questa diventerà una circostanza, la voglio chiamare abituale, anche se non ci si può mai abituare a una situazione di emergenza. Però il vaccino sul Covid sta dando gli effetti, la protezione sulla gente sta dando gli effetti. Negli Stati Uniti, proprio l'altro giorno, il presidente Biden ha detto agli americani che si sono già vaccinati, toglietevi la mascherina e quindi riappropriatevi anche di questa libertà di rapporti sociali. Ecco, quello è un obiettivo che per noi può arrivare fra qualche settimana piuttosto che fra qualche mese, ma è un obiettivo irrinunciabile.